calma il mio cuore signore come la frescura dopo l'arsura del giorno acquiete il rombo delle mie paure che io senta nello scorrere del tempo della mia vita il silente suono dei tuoi passi nella mia anima come le orme tracciate sulle strade di galilea i miei passi frettolosi con la visione lieta del tempo che placido si distende nell'eterno oltre le fitte siepidi affanni di ieri di oggi e di domani che impari ad accogliere il tempo del riposo e riesca ad affrontare il tumulto dei miei pensieri come la pace dei colli che lasciano scorrere pazienti la pioggia e la neve la calura il vento perché so di non essere solo attraversando le avversità e le gioie della vita sciogli la tensione dell'animo come i quieti luscelli che mormorano nelle valli le cui acque scrosciano da un sasso all'altro scendendo quieti verso la loro pace come quell'ultimo grido che in te ha rimesso in croce il suo spirito incanta le mie notti in un sonno sereno come la magia di sogni in cui la mia anima ascolta elevandosi a te nel quieto respiro all'unisono con il tuo spirito che mi sussurra la tua dolce e amorevole presenza dona carezze alle mie mani e profumale con la dolcezza che il cristo posò sui bambini e sui volti in lutto perché possano aprirsi con generosità dona alla mia bocca dolci parole e riempile di suoni amorevoli che risuonarono un tempo in giudea perché possano aprire il cuore di chi ascolta dona al mio cuore palpiti d'amore per ogni essere umano come chi in croce morì senza rancore donando ai miei occhi il suo sguardo che sapeva penetrare il tempo lascia signore dell'universo che affidi al solco della vita valori perenni perché il mio spirito si levi sicuro verso di te perché il tempo che verrà sarà ancora accolto dalla tua misericordia che nulla chiude che nulla chiede nulla pretende e tutti accoglie perché in te ha ritrovato il tutto in cui finalmente armoniosamente adagiarsi a me